rifare questo video, però che il video dello slime, però qui abbiamo un foglio che c'è con un rotondo che ci sono scritti tutti a caso. Il Dixon non bisogna metterlo alla fine perché sennò dopo bisogna vedere la consistenza. Allora con gli occhi chiusi bisogna fare, si mette qui vicino, occhi chiusi, indichiamo prima la colla. E infatti prima sul nostro slime bisogna metterci la colla. Quindi con la matita bisogna bisogna farci una X o una sbarra, ok? Perché l'abbiamo già usata. Se abbiamo a rimettere il dito lì, dovremmo dovremmo rifare il allora come l'altra volta lo slime, la colla deve essere liquida, non deve o trasparente o oscura. Poi bisogna chiudere di nuovo gli occhi, indicare e ho messo il colorante. Ora bisogna mettere il colorante. Ora prendiamo questo perché è bello, quindi apro e metto il colorante, poi lo chiudiamo, poi bisogna mischiare. Guardate, lo vedete giallo tipo, no? Togliamo il colorante, l'unica cosa è la schiuma, quindi ora mettiamo la schiuma da barba. Guardate raga, anche se sono chiusi gli occhi mi è venuto come gli altri, no? Prendiamo la schiuma da barba, l'unica cosa che ci è rimasta, se no non possiamo farlo. Poca, perché se no dopo me ne viene una quintalata giù. Ok, basta così. Lo chiudiamo e andiamo a mescolare il tutto. Vedete? Deve essere una consistenza così. Benissimo, ora abbiamo mescolato benissimo, aspettate. Ok, ora no, scusate. Ok, ora che ci abbiamo mescolato tutto, bisogna mettere l'ingrediente speciale che è il Dixon. Allora, il Dixon bisogna prendere solo il Dixon perché con gli altri detersivi non viene lo slime, quindi bisogna mettere il Dixon. Ok, bene. Poi mettercelo poco alla volta come avevamo detto sull'altro video. Ok, così. Poi andiamo a mescolare il tutto. Vedete? Si sta solidificando. Si sta appiccicando al cucchiaio, quindi è difficile. Rimettiamocene un altro pochino. Ok, così. Vedete? Si sta solidificando ed è come vedete qui. Ed è duro da togliere. Rimettiamocene un altro pochino perché no, non viene.
Ok, e il nostro video si è concluso. Una cosa. Scusate, una cosa. La cosa è che si usa. Ciao mamma. Allora, è la cosa più bella e spettacolare che nemmeno abbiamo visto. Ci è venuto bello! Gli ingredienti erano messi sparsi e mi è capitato proprio lo slime. Ciao, grazie! Mettetemi un like se è bello questo slime. E questo video, scusate. E se non vi è piaciuto questo video, mettetemi un like, ok? E iscrivetevi al mio canale Stella 2011. Grazie, ciao!